Padre mio, mi abbandono a te. Fa di me ciò che ti piace. Qualunque cosa tu faccia di me ti ringrazio. Sono pronto a tutto. Accetto tutto. Accetto tutto, purché la tua volontà si faccia in me e in tutte le tue creature. Non desidero niente altro, mio Dio. Rimetto la mia anima nelle tue mani. Te l'adoro, mio Dio, con tutto l'amore del mio cuore, perché ti amo. Ed è per me una necessità di amore il darmi, il rimettermi nelle tue mani senza misura, con infinita fiducia, perché tu sei il Padre mio.